Puoi usare un po' di piscina, è lo stesso. Ora voglio solo... Lo userò anche dopo, con quel modo che pensi, poi faccio l'idea. E' solo per riparare le piscine. Ora il acqua è qui, non è tanto qui. Quindi è stato il momento di mettere le piscine. Noi? La acqua è solo qui. Clean water here, ok? Clean water, clean water. And here we can leave some white spots. Ok. We don't move. We have to put some water in here. Mm-hm. Maybe some trees in distance. Mm-hm. A proposito di simboli, l'albero mangia chioma verde e troncomarone, però tu puoi usare 3 miliardi di colori diversi alla fine. Sì, devi ragionare, perché il sole viene da qui, magari c'è una piccola casa qui. Sì, non ti preoccupi di che, magari c'è una piccola casa neutra, per farlo. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.